Sir, got a pitch before. Una bambina della Lega, eh? C'hai i bossi dentro e i maroni sotto, bravo! Allora, secondo te, come fai a sapere quando i pesci piangono? Si alza il livello del mare. Allora, secondo te, viola, è più un colore o più un fiume? No, è il colore del livido di faccia, ti do un cazzotto sulla faccia. Ma si dicono queste cose ai bambini, perché i bambini sono innocenti, sono gli adulti che sono Fiat. Questa è la verità, perché tu per me sei un dono venuto dal cielo, una cacca di piccione. Va bene! Bella, interessante, facciamo così, facciamo un gioco. Sì. Tu scendi dal pullman e mentre passi davanti io erroneamente lascio la prima e ti prendo in pieno. Poi guardo lo specchietto che se ti rialzi erroneamente lascio la tromancia e ti investo. Io non ci credo negli investimenti, i soldi li tengo a casa, poi io non prendo neanche il raffreddore perché sono piena di vitamine perché ho preso il conto arancio. Ma va a casa. Chi era Gengis Khan? Non mi interessa chi era. Per favore, adesso basta, mi sono stufato. Un altro gioco. Ti leggo in piedi sul tetto del pullman, prima o poi una galleria la troviamo. No, non la troviamo una galleria. Pecorine, pecorelle, con la lana sulla pelle, tutte in greggio e ben estate e benando camminate. Pecorelle, pecorine, così morbide e carine. Cosa sono quei pallini che io passo coi piedini? Pecorelle, pecorine, quei pallini. Bene! Hai fatto le orsoline per caso? Ti faccio mangiare da un... Perché la cacca si arrotola? Che la fai con lo zampirone? È passato un millennio, da che parte è andato? Ma tu sei la figlia di Piero Angelo o di Marzullo? Scappa la cacca! Scagazza! Basta! La cacca dei bambini è innocente! Sì, ma puzza anche quella! Facciamo così, va bene? Investo uno alla volta. Io da te non voglio niente. Bambina deficiente. Guarda che bell'aquila che sta arrivando. Oh, prese il piede. Bastardo figlio di strada. Ah, ma tanto l'aquila reale. Ma i cani? L'ho fregata la bambina mostro. Ma che me la tiro? Ma come... No! E dopo si strappa. Senti bambina, facciamo così, facciamo un patto. Guarda, un moscerino dolce, un moscerino. E mangi, tanto... Me lo streghi? Va. Senti un attimo, facciamo così. Ti porto a Caraffa. Va bene? Oggi al volo prendo un tram. Cosa c'entri con la vita? Ma non vado ad Amsterdam. L'altro ieri in divisa dico ciao, sono Annalisa. Devo andare a Caraffa a mangiare con le giraffe. Scusi, autista, lei è distratto. Per Caraffa è questo il tratto. Ma Caraffa scenderà? Risponda con sincerità. Ho suonato il campanello, mi fa male. No, mi hai fatto un bene, mi hai messo il collino con l'unghia. Anche l'occhio vuole la sua parte. Tua sorella voleva anche quella parte. Stanotte ti ho sognato. Che cosa? Ma veramente? Eri tutto marrone, poi ho tirato l'acqua e non c'eri più.